Una nuova unità è venuta ad aggiungersi alla nostra flotta subacquea, il reale sommercibile Morosini varato nei cantieri di Monfalcone. Dopo che gli operai hanno allentato i puntelli dello scafo e la madrina, una semplice gregaria della gioventù italiana dell'ittori di Venezia, ha compiuto il rito tradizionale, la bella nave è scesa felicemente nelle acque dell'Adriatico. Grazie a tutti i nostri spettatori di Venezia, ha compiuto il rito di Venezia, ha compiuto il rito di Venezia,